Allora, inizio con questa poesia che è intitolata proprio Mutazioni. E allora, per essere ancora più in tema con la parola mutazione, io la leggo alla rovescia. E alla rovescia diventa Inoiza Tum. Poi mutazione comincia con mut, e quindi mescolo un po' le parole e crea un ritmo, perché questo è un genere di poesia che viene denominato poesia sonora. Mut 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 tum tum tum, mut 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 tum tum tum, inoiza tum, inoiza tum, inoiza tum. Se mi muto resto nudo, se m'arresto son lo stesso. Il mio estremo esperimento è sparare sul commento, rovesciar le convenzioni, azzardare le utopie, pedinare suoni e azioni, intrecciare anomalie. Mut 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 tum tum tum, mut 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 tum tum tum, inoiza tum, inoiza tum, inoiza tum. Se mi muto resto nudo, se m'arresto son lo stesso. Il mio goffo godimento è scalfire il basamento, scardinare le speranze, registrare le illusioni, rovistare nelle stanze, azzerare i lazzaroni. Mut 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 tum tum tum, mut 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 tum tum tum, inoiza tum, inoiza tum, inoiza tum tum tum. Mi pare che mi sta accadendo qualcosa, no? Sento, ho delle orecchie un po' piccoline. Oddio. Ho un'assistenza per il microfono. Posso darle una mano? No, va bene, si sente? Sì, ok. Sì, ma pensavo fosse. E proseguiamo con la storia che fa parte sempre di questo filone, non dico della mutazione, ma della di non staticità. Ci dobbiamo muovere, dobbiamo agire. Come porci con la storia? Ria, ria, ria. Come porci con la gloria? Ria, ria, ria. Come porci? O come sorci? Come sorci, come sorci, come sorci, o come orci, come orci, come orci, come orci, o come orchi, come orchi, come orchi, come orchi, o come occhi, come occhi, come occhi, per guardare e riguardare, per scrutare e riscrutare, percepire, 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 per capire. E se dico capirei, vuol dire che ho capito. Capirei, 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 rei, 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 tutti i capi sono rei. Il mio capo è la mia testa è rea puressa, essa è rea per la ressa dell'idea. Come un eco in lontananza si riode quella istanza. Come porci con la storia? Ria, ria, ria. Come porci con la gloria? Ria, ria, ria. Come porci?
come porci, se facciamo solo gli orci. Questo invece è un lamento di un figlio morto, ammazzato, che si rivolge alla madre dall'aldilà. Sono nato in una botte, sono nato in una botte. Tu mi hai dato latte e botte, tu mi hai dato latte e botte. Sono nato in una botte di paura, che mia madre è sepoltura. Tu stai là, io son qua, ma il mio qua è l'aldilà. Tu stai giù, io sto su, ma il mio su è a testa in giù. Tu sei viva, io son morto, ma da morto dico evviva, dico evviva, dico evviva, dico evviva, dico evviva, perché giù, a testa in su, io non voglio tornar più. Io sono qui e tu sei lì, ma il mio qui mi fa capir. Tu stai lì, io sto qui, ma il tuo lì mi fa soffrir. Perché taci? Perché taci? Perché taci? Perché taci? Nella botte di paura che mi ha dato sepoltura. Per questa poesia avrei bisogno di un cappello. Se c'è tra i presenti qualcuno che ha un cappello, l'ho dimenticato a casa. Oh, grazie. Un cappello poetico. Grazie Plinio critico. Perilli. Un cappello critico. Grazie Plinio Perilli. Questa poesia è una poesia che è intitolata e dedicata a Platone e che è stata eseguita durante la prima la guerra del Golfo nel 91. E quindi parla della guerra, di ciò che accade. O Plato, o Platone, ma che convivio! Ma che fedone, il contrario in sé non è il contrario di se stesso, ci vuole il resto, sbircio tra i fori del faro per catturare immagini d'amore. Strane malattie offuscano l'occhio di Dio ed è blackout, Platone, ma che convivio, ma che fedone, se l'anima fosse armonia, non potrebbe produrre suoni estranei alla poesia. Attacco l'orecchio alle pareti per accettare segnali d'amore. Strisce nere oscurano il lucido mare ed è subito blackout. O Platone, ma che convivio, ma che fedone, ciò che noi chiamiamo conoscenza
e il risciacquo di nozioni avuto in precedenza, scavo pozzi profondi per distillare parole d'amore, stridi nel cielo annebbiano il senno dei padri ed è ancora blackout, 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 opla! Grazie. Purtroppo il tempo è tirato. Allora chiudiamo qui. A meno che non ne ha una brevissima. No, volevo, allora una la saltiamo e io vorrei chiudere con questo sogno. Ok. Che è un sogno fatto in fretta. Che, allora, sogno ogni ora. Quindi se voi volete fare un po' di coro lo facciamo insieme. Sogno ogni ora e allora diventa un mantra. Prima vado di respiro, bevo un po' d'acqua. Sogno gnor, sogno gnor, sogno gnor, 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 questo mondo che maschile trasformarsi al femminile, ile, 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 re. Sogno gnor, sogno gnor, sogno gnor, gnor, gnor. Sogno gnor, sogno gnor, sogno un mondo più gentile, sogno un mondo senza bile, sogno un mondo al femminile, ile, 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 re. Sogno gnor, sogno gnor, sogno gnor, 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 sogno gnor, sogno gnor. Sogno, gno, gno, gno. Grazie. Grazie, grazie a Tommaso Binga. Grazie. Scusate. Avrei ascoltato ancora a lungo.